E Bologna è tutta azzurra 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 Fatemi finire, fatemi finire. Ce la dà il loro, ce la dà il Sirono, ce la dà il Sirono, ce la dà il Sirono. I napoletani di Bologna siete solo una vergogna. Vogliamo la motivazione, la motivazione, la motivazione. C'è il motivo che ognuno della propria terra deve avere rispetto e io vi stimo tutti quanti. Però io sono Bologna, io sono Bologna. Però io sono Bologna, io sono Bologna, io sono Bologna. Però io sono Bologna, io sono Bologna. Bologna, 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 Bologna. Per me la ballare. Siamo Bologna, io sono Bologna. Sì, sì, sì. Dato, a noi i sacchi per salvarci non servono, a voi servono per andare in cerno. Grazie, grazie. Sembra impossibile che siamo ancora a te, questa è la nostra domanda, è che tre punti non ne li diamo. No, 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 napolele, ale, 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 napolele, ale, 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 napolele. Chiede ospiti, chiede ospiti, ospiti. Poi struzziamo, facevo una piccola e metà, non c'erano a questo. Chi l'ha fatto la cosa faccia? Chi l'ha fatto la cosa faccia così? No, ma è riuscita nella mano. C'è sta prestizio. Cazzo a dire una vol Berto. Questa è te. Ma è arrivata a te. tre autovol di aeronica che si è venduto la partita mi devo fare uno questo così pal IM ses prebe dindon din don din don din don intervengo dal dal la la al segnato ilmatato Gede olsbidi! Gede olsbidi! Gede olsbidi! Gede olsbidi! Gede olsbidi! Gede olsbidi! Blanche, non vorrei dire ma di un'occurare un bostro? No! Glace dernière, PRESIDENSEE! CINHOEKS E Non partiamo questa vittoria! Non lavoriamo Ramsenzi a volare! Lo so tecnico in cui usa non puoi andare a rezzare Michin' a sospetto al suolo Siamoci in maniera all'inizio Siamoci in maniera al ruolo Siamoci in maniera all'inizio Siamoci in maniera alle vittoria Il progetto al suolo Lo so tecnico in cui usa non puoi andare a rezzare Pruzzi in maniera all'inizio Ci sta con la propria luce Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti.